Spartani! Stasera ci vediamo all'inferno! Tremate! Sparta verrà raso al suolo! Questa è impietà! È pazzia! Pazzia? Questa è Sparta! Le mille nazioni dell'impero persiano si abbatteranno su di voi! Le nostre frecce oscureranno il sole! Allora ci batteremo nell'ombra! È qui che noi combattiamo! È qui che essi muoiono! Prima che questa battaglia sia finita, il mondo saprà che pochi tennero testa a molti.